tutto bene? Spero che vada tutto bene. Allora, non sono matto, è una live notturna, quindi questo video lo lascerò poi anche sul profilo, sul canale, per chi volesse vederlo anche non durante la live, non durante la diretta. E niente, spero vada tutto bene, sarà una diretta di circa 20-30 minuti. Come ogni martedì sera, vi ricordo che sto iniziando a provare a creare questo format in cui il martedì sera faccio una live con voi, quindi sono qua, rispondo un po' di domande. Inizialmente le prime live saranno un po' per conoscerci, un po' per rispondere a varie domande e poi pian piano magari diventeranno con vari temi. Quindi sto iniziando a fare più live regolarmente. Quindi sarà il martedì sera. Oggi l'ho fatta un po' sul tardi perché ho avuto problemi perché sto organizzando i 2 viaggi che vi dicevo, ma vabbè, insomma, oggi va così. Giovanni, come stai Marco? Ciao Giovanni, tutto bene, grazie mille. Tu come stai? Tutto a posto? Allora, innanzitutto volevo dirvi che sto organizzando i 2 viaggi che devo organizzare, che sono uno per l'India e uno per il Giappone. E sto impazzendo perché per la questione visti, per la questione rinnovo passaporto, per la questione visite in ashram, sto impazzendo per tantissime cose e forse riesco anche a ottenere il visto per lavorare là in Giappone. Quindi ci sono tante cose su cui sto lavorando e non è per niente facile. Ciao Cindy, ciao Gaetano, per qualsiasi domanda sono qui ragazzi. Poi mi sono arrivati 3 gadget nuovi. Uno, questa la vedete qui dietro, la lampada. E purtroppo la lampada di sale che avevo prima, che amate tanto, l'ho dovuta buttare via, anche se era un regalo ormai di anni fa, ma purtroppo la lampada di sale quando prende tanto mi testa, tanto lì per tanto tempo, alla fine inizia a perdere acqua anche se la tengo accesa, inizia a perdere un po' d'acqua, iniziava a dare più problemi di altro perché è anche un po' anche salina, un po' sporca e quindi l'ho dovuta buttare via perché continuava a crearmi sporco, non funzionava più ogni tanto, quindi l'ho buttata via. E ho preso un'altra Hue, come questa qua è la Hugo della Philips, questa è la Hue Iris, quindi un po' più potente e quindi posso creare queste scene un po' particolari. Non so quanto le userò, però insomma alla fine l'ho creata. Non è un po' tardi per la live? Purtroppo sì. Infatti non la farò troppo lunga, ma se volete tenermi un po' di compagnia, volentieri. Ho finito di fare purtroppo i video di YouTube molto tardi, perché come vi dicevo mi sono perso via a guardare queste cose qua dei viaggi, i voli, non voli e tutto, e quindi purtroppo mi sono perso via. Tra l'altro è un periodo un po' di cambiamento perché oggi ho avuto una brutta notizia che uno dei miei clienti ha voluto bloccarsi un attimo nella collaborazione con me, ma alla fine abbiamo parlato, chiarito, abbiamo capito che la cosa andrà, cioè che è solo un momento. E anche i miei video, diciamo che non sono tanto contento, quindi mi sto soffermando in questo periodo anche a fare introspezione, a trovare un po' le mie nuove routine, a trovare un po' nuovi generi di contenuti che voglio creare, quindi ci vuole un po' di tempo. Sera, come stai? Ciao Via08, tutto bene, voi come state? Tutto a posto? L'incubo, ciao Marco, ciao Incubo, come stai? Davide, ciao Marco, ciao Davide, tutto a posto? Te si stravia Marco, ti giuro non so che cosa significhi, non ho idea di che cosa significhi. E basta, quindi mi sono arrivati questi 2 gadget, scusate, mi è arrivato questo oggi, si chiama Upload, è un gadget molto carino, che serve per, in teoria, come si dice, tipo registrare, serve per registrare le conversazioni e per crea con ChatGPT, con l'intelligenza artificiale, tipo un riassunto di quello che ti ha fatto, ti crea un resoconto, ti crea una mappa mentale, molto carino. Tipo distratto in dialetto veneto. Ah, come mai? Ti seguo da tanto, sono appassionato di profumi. Grazie Davide, apprezzo tantissimo. Vian, non avevo capito nemmeno io che sono veneto, ma guarda, sono veneto anch'io, ma non l'avevo mai sentito, però stravia, penso un po'. E poi, ah sì, anche questo mi è arrivato, ve lo faccio vedere dato che ci sono. Ma tanto per condividere con voi, sono proprio... Questa cosa qua, che sono delle cuffie, ultimamente mi stanno inviando un sacco di roba, non so perché, dell'Attoso. Mi hanno inviato sia quelle grandi che quelle piccole, e io non ho mai avuto cuffie grandi, e forse potrei iniziare a utilizzarle per fare i video. Magari un giorno farò le live invece che dal telefono, perché adesso sto usando il telefono, anche dal computer. Le metto via. Vabbè, comunque se volete dare un'occhiata, sono abbastanza carine.
me le andate da Amazon direttamente. Le sto provando in palestra, niente male. Versatili anche per correre, eccetera. Alessandro, ciao Marco, profumi mega cheap, cosa consigli? Mega cheap, ti direi Tesori d'Oriente, tipo quello bianco, muschio bianco, e ti direi quello di Intimissimi. Costano tipo 10 euro e sono pazzeschi. Ciao Marco, Blast, senti, ti faccio una domanda molto importante. Dal tuo volto deduco che hai avuto acne. Come fai? Lo hai detto pure te, hai preso qualcosa di antibiotico? Io sto prendendo il tetralisal perché 3 anni che ce l'ho. Sì, purtroppo allora si vede ancora e sto combattendo con le cicatrici dell'acne da anni, ma freddi che erano molto peggio, adesso sono molto migliorate. E ho avuto l'acne, ma l'ho curata andando dal dermatologo, mi aveva dato una pastiglia, ma non mi ricordo il nome della pastiglia, era anni e anni fa quando ero piccolo. E mi sono rimaste le cicatrici dell'acne che adesso pian piano negli anni con skincare, laser e tutto sto combattendo. Però non mi ricordo come si chiama la pastiglia, ma era una pastiglia molto forte, mi ha fatto stare male anche, mi ricordo che mi ha fatto seccare tanto la pelle e tutto. Lincoln, ho una bella domanda per te. Manifestare significa sintonizzarsi alla stessa frequenza di ciò che vuoi, ma se alla fine comunque bisogna fare attivamente qualcosa, non c'è davvero nessun aiuto universale esterno? Aspetta, ma se alla fine comunque bisogna fare attivamente qualcosa, non c'è davvero nessun aiuto universale esterno? A questo punto non si può semplicemente dire l'unica cosa che bisogna fare è agire? Allora, sintonizzarsi significa anche agire nel modo corretto, nel senso che se un tennista è alla gara migliore del mondo, lì vuole manifestare, tra virgolette, la vittoria, nel momento in cui è lì, può agire nel migliore dei modi, ma se mentalmente, emotivamente, di presenza non è lì, diciamo che le sue azioni non sono così puntate su quello che può essere il risultato che vuole, che può essere vittoria o non vittoria, perché questa cosa può succedere in tutto. Se invece mente, corpo, quindi anche azioni, emozioni, tutto è dentro di te sintonizzato verso una cosa, molto probabilmente le cose agiscono quasi in modo naturale, sembra quasi che le cose accadano in modo naturale, per quello che tanti pensano che la manifestazione sia qualcosa di esoterico, di magico, perché sembra quasi che le cose accadano nel flow, è quello che viene definito il flow. Sembra che qualcuno te le tiri fuori. Perché a me ma in realtà è quello che avviene quando c'è proprio questa sincronia, questa cosa facile, no? Non c'è più nessuna friction, Halmle. Blast, perché a me il dermatologo ha consigliato l'isotretinoina, ma è molto forte e ha troppi problemi collaterali. Allora, prova a sentire più opinioni di vari dermatologi, se posso darti il mio consiglio. Se tutti ti consigliano quella, vai su quella, si vede che è quella che serve per te. Ogni pelle è diversa, ragazzi. Davide, una domanda Marco, ma Dylan Blue si può trovare a internet 40-50 euro il 100 ml perché da Douglas costa di più? Amo Dylan Blue. Non lo so, dipende dal sito. Io posso consigliarti Notino e posso consigliarti i siti delle profumerie, ma non saprei dirti dove altro. Blast, oltre a problemi di fegato, sangue, eccetera. Come ti ripeto, purtroppo alcune cure danno problemi. Anch'io in realtà quella che avevo fatto mi aveva dato problemi a secchezza della pelle, poi portava anche tipo depressione, aveva tanti effetti collaterali, però in effetti alla fine ha funzionato con me. Quindi non dico che sia stata la scelta giusta per tutti, però alla fine l'unica cosa che puoi fare, come ho fatto anch'io, è affidarsi e fidarsi al 100% di quello che un dermatologo ti dà, perché che altra scelta hai? Non è che hai molta altra scelta alla fine, purtroppo è così. Comunque, sta cosa sembra... Tra l'altro, ragazzi, in questo periodo sto iniziando pian piano a vedere come creare dei contenuti che mi piacciono di più. Davide, bisognerebbe anche mangiare sano, credo, e... Oddio, io non... Allora, a parte il nuoto, che io quando avevo l'acne, facevo nuoto tutti i giorni, quindi ero uno sportivo. Ma non è che mangiassi così bene, Però
Sì, però diciamo che se hai una dieta corretta, conta che la pelle è soprattutto anche quello che mangi. Quindi è vero, se hai l'acne devi fare una cura, però allo stesso tempo avere una buona base sotto aiuta tanto. L'incubo ti parla di parlare in dialetto e i tuoi genitori lo parlano tra di loro in casa con i parenti? Allora, conta che mio padre ogni tanto lo parla perché lui è proprio nato a Verona. Mia madre non è italiana, mia madre è bosniaca. Ormai è in Italia da 20 e passa anni, di più, e quindi lei non parla dialetto ma lo capisce, anch'io lo capisco, ma non l'ho mai parlato. Non sono una persona che parla dialetto, anche perché io abito in una zona, in realtà, che è a metà tra tre regioni. Abito a Peschiera del Garda, in realtà è a metà tra Verona e il Veneto, tra Mantova e la Lombardia e tra anche Brescia, no, non è tre regioni, circa, perché se poi vai sotto, però diciamo è più a metà tra due regioni, Lombardia e Veneto, quindi non ha un vero e proprio accento e la gente di qua è soprattutto turismo, soprattutto tedeschi, quindi io ho studiato il tedesco alle medie e più che altro qua si parla un po' un ibrido. Hey Steven, hey Marco, how are you? It's all good, it's all good. Blast, hai preso l'isotretinoina allora? No, io passo, già sono steso di mio, se la prendo finisco in manicomio, a questo punto vorrei scuotermi l'acne che essere pazzo. Magari poi passano anche col tempo, non lo so. Non lo so se ho preso quella, non saprei darti conferma. Ibrido, esatto. I know I'm an English commenter, but happy to see you and your uplifting positivity. I'm always happy to join if I can. I really appreciate it, Steven. I'm sorry that you don't understand exactly what happens, but once the live is released on my channel, it will have subtitles. So for now, I will just have to reply to the language they ask me questions to. Uh, so if you have any question in English, I will reply in English, no problem. Davide, cioè io intendo mangiare molta insalata, queste cose nutrizionali, oh, I appreciate it. Cioè intendo mangiare molta insalata, queste cose nutrizionali e anche buona, a me aiutavano in generale. Sì, certo, ovviamente può aiutare. Dove Lupu? Ciao, hai mai studiato legge di attrazione? Cosa ne pensi? L'ho studiata, ne parlo spesso anche sul mio canale e te l'ho detto, è sempre qualcosa di... Sono le cose che ripeto un po', che non è un qualcosa in cui si crede o non si crede, semplicemente funziona così. Nel momento in cui sintonizzi corpo, mente, energie, emozioni, tutto verso una direzione, sembra quasi che questa sincronia ti faccia uscire le cose, sembra quasi che questo flow ti faccia arrivare le cose da qualche altra parte, ma in realtà erano già lì, semplicemente inizi a vederle e inizi a farle più facilmente mentre prima non lo facevi. È semplicemente come funziona l'essere umano. Abbiamo questa abilità di essere consci e crearci il nostro destino e è il nostro dono come esseri umani. Steven, I somehow am always on when you're alive, so that I'm thankful. I still remember that you're a big strong, if you remember saying that. Oh, of course, of course. That's curious, but that's very awesome. I really appreciate your support, and I'm thankful for that too. I'm trying to make live streams every single Tuesday from now on, for this period, just to try. Blast, sì, sì, è quello perché è l'unico farmaco per l'acne che dà quei problemi. Ecco, grazie. Grazie comunque, figurati. Michele Bodini, come gestire i momenti di rabbia? Adesso ti racconto quello che mi è successo stamattina. Allora, stamattina mi sono alzato e come ho detto prima, poi rispondo alle altre domande, cerco di non rispondere troppo lentamente, però allora, stamattina mi sono alzato e ho avuto una brutta notizia. I primi pensieri che sono arrivati sono stati pensieri negativi, che mi hanno portato ad avere emozioni negative. Quindi mi è arrivata questa notizia e ho pensato, ecco, sono un fallito, ecco, ma sono ancora qua, ecco, vedi che non sei capace di fare niente, adesso vai in depressione, devi fare questo, forse tutto quello che fai non ha senso. Pensieri negativi. Quel brevissimo istante in cui ho visto quei pensieri negativi sono stata l'unica differenza che mi ha permesso di non identificarmi con quei pensieri. Qui non è questione di non essere arrabbiati, è questione di vedere una situazione e invece di reagire compulsivamente, rispondere in modo conscio. Quindi in quel momento lì ho deciso di rispondere e ho pensato, mi è utile essere depresso, mi è utile lasciarmi andare a queste emozioni negative? E non è che per forza la risposta deve essere no, devo essere positivo. No,
Semplicemente la risposta può essere quello che vuoi. Io ho pensato, voglio che queste emozioni negative mi facciano un po' svegliare fuori, quindi per qualche minuto, senza lasciarmi andare a una mentalità vittimistica, mi sono lasciato andare a quelle emozioni negative, ma poi ne sono uscito subito, perché non mi serviva starci oltre. Quindi semplicemente imparare a distaccarsi un po' da mente e corpo, perché è solo lì che avvengono queste cose, come la rabbia, e quindi poi riesci ad avere quel millesimo in cui rispondi invece che reagire. Come si fa? Con la meditazione. La meditazione è quell'esercizio, la presenza. Tutti gli esercizi spirituali e pratiche servono a quello, a creare quell'allenamento in cui crei un po' di spazio tra te e le tue accumulazioni, che è quello che ti fa reagire compulsivamente come un animale invece che rispondere in modo conscio. Adesso rispondo a tutti. Altra domanda normale è che quando lavo i capelli, blessed, quando lavo i capelli si asciugano, sono mossi, ricci, ma poi l'indomani perdono il riccio e tornano molto più lisci. Probabile perché probabilmente non usi prodotti di styling o usi quelli non adatti a te e in più non utilizzi delle federe in seta. Ti consiglio delle federe in seta che fanno rimanere i capelli più puliti anche durante la notte. Poi ovvio che comunque pian piano un po' si perdono. L'incubo, allora hai barato, hai adottato qualche tratto, lineamento di oltremare, paese straniero, scherzo ovviamente. Un po' sì, un po' sì. Gabbo, ciao Marco, ti volevo chiedere cosa ne pensasse di cosa saremo quando arriverà il momento per ognuno di noi. Poi se ti va ti do la mia filosofia. Wow Gabbo, questa è una domandona. Ti volevo chiedere cosa ne pensasse di cosa saremo quando arriverà il momento per ognuno di noi. Conta che ho letto un librone grosso così che si chiama Death di Sadhguru, mi sembra. Sì, di Sadhguru, in cui va a approfondire tanto questo tema. E ho letto tantissimi libri al riguardo. Diciamo che ovviamente non possiamo saperlo, però ho letto, io penso tantissime cose al riguardo, ma ho letto oggi una frase di filosofia nel libro che sto leggendo di Marco Aurelio, Le Meditazioni, che è molto bella e parla spesso della morte. E dice, se c'è qualcosa dopo, quindi se c'è una divinità o se c'è qualcosa dopo, non devi aver paura perché vuol dire che comunque c'è qualcuno che controlla per te. Se non c'è niente dopo, quindi è tutto casuale, cosa c'è da aver paura? Quindi in realtà alla fine è un po' come la questione... quello che c'è di per sé non fa paura, è un po' quello che accade dopo. E diciamo che tendenzialmente a livello spirituale la risposta sarebbe un po' quella di quello che non c'è più sono le tue accumulazioni, quello che devi restituire alla terra sono le tue accumulazioni. Tutto il resto un po' rimane. È un po' come una televisione che funziona, ma quando cambi canale o spegni la TV non è che i canali non ci sono più, ci sono, ma la TV non mostra niente. Però diciamo che questa è un po' la cosa veloce da rispondere, ma sarebbe molto più complesso. Beh, è semplice, la rabbia non la controlli, io non ci riuscirò mai, è troppo difficile, perché ti identifichi troppo con la tua mente e le tue emozioni. To the full Nelson question last time, I am 170 centimeters and 80 kilo. I said I will get out of it, and if you would have to put me in it, if I could try to get out and teach me if I was stuck in it, I'm 6.1, so I'm pretty big, and I'm 90 kilos. So I don't know, probably if you're learn, but I also learned martial arts. Do you know what move or how to do it? I hope you know what I'm talking about. Yes, I know, and I would have to be in the moment and try, but I know what you mean. Davide, più che altro una domanda come riuscire a fregarsene da quello che dice la gente, familiari, amici, dovrei controllare anche io la rabbia se dicono contare sino a 10, però a volte è difficile. Contare sino a 10 è semplicemente la versione per stupidi di imparare a non identificarsi con i propri pensieri, imparare ad essere presente e capire che la mente e queste cose qua non sei tu, sono solo uno strumento e quindi possono arrivare tutti i pensieri negativi, emozioni negative, tutto quello che vuoi, ma l'importante è cosa ci fai con quelle cose lì. Ed vale la stessa cosa per la domanda che mi hai fatto. Quindi riuscire a fregarsene è la stessa cosa. È sempre ti identifichi con quei pensieri. Alla fine, quando ti importa di quello di qualcun altro, è semplicemente perché pensi a quello che gli altri pensano. E se non riesci a controllare quello che c'è nella tua testa, come fai a controllare qualcosa che non è, che è nella testa di un altro? Pensa un po'. Per imparare meglio l'inglese, che consigli puoi dare? Io ho scaricato Duolingo. Ciao Michele, immergiti, come qualsiasi lingua, io adesso sto imparando il giapponese,
Immergiti, canzoni, video, film, vai in quel paese dove si parla la lingua, libri, qualsiasi cosa, podcast, immergiti il più possibile. Parlalo. Quando ho iniziato il canale YouTube parlavo in inglese e anche adesso ho dei canali in inglese. Il parlarlo aiuta tantissimo perché ti fa creare quelle connessioni neurali per cui devi per forza imparare la lingua o almeno usarla per comunicare, perché ricordati che una lingua alla fine è un mezzo di comunicazione, quindi se lo utilizzi per quello che è come mezzo di comunicazione, pian piano ti diventa pratico, se invece è solo una cosa teorica è difficile imparare a usarla veramente. Shogunai, non so cos'è. Hai gestito i loop? I loop? Hit 80 kilo after all the running I did 2021. I was happy I lost 20 kilos. Wow, 20 kilos is a lot. Congrats. Proud of you. Comunque sono molto più tranquillo, poi penso a stare bene io. Ottimo, ottimo Davide. L'incubo, mai visto Fight Club, ha un significato magnifico. Certo, l'ho visto e ultimamente sto guardando tanti film di cultura generale, perché li ho sempre evitati, ma mi sono accorto, sai cosa, alla fine c'è un motivo. Se ci sono delle canzoni importanti, dei film importanti, dell'arte, dei libri, e quindi mi sto dedicando anche a quello oltre alle cose che faccio. E Fight Club è uno di quelli che ho visto e mi è piaciuto molto. Gabbo, ti do la mia, io cerco di seguire molto l'idea di Albert Einstein sulla concezione di Dio, non come uomo barbuto in sé, ma come il tutto, l'universo, aria, atomi, eccetera, eccetera. Beh, certo, sarebbe, mi sa, il panteismo. Beh, ma è sicuro, il fatto, io non penso di essermi mai riferito a divinità come Dio inteso come cristiano. Dio intendo la divinità in senso come questa intelligenza che ha creato, cioè che è dentro di noi, questa cosa che ci fa muovere, che nel momento in cui io mangio una banana, la banana si trasforma in me. Cos'è che fa muovere questa cosa, queste reazioni chimiche? Ma da dove arrivano queste reazioni chimiche? Cos'è che fa muovere queste cose qua, l'inanimato dall'animato? Ci deve essere un'intelligenza che ha spostato un po' il tutto e se vogliamo chiamarla in qualche modo possiamo chiamarla divinità, ecco, un po' quello. È quello che intendo quando riferisco a divinità, ma non mi sto riferendo a nessuna religione, a nessun dio, è solo un'idea. Cioè un concetto per spiegarvi questa cosa qua. Sebbialo, ah scusami, cosa ne pensi dell'amicizia del giorno d'oggi rispetto a una volta? Pensi che stiamo arrivando a un cambiamento negativo su questo? Ciao Dume, in realtà non c'è negativo o positivo, semplicemente i tempi cambiano e bisogna adattarsi ad essi. Ci sono delle cose più positive e delle cose più negative in base a come lo si vede a livello soggettivo. Secondo me al giorno d'oggi in realtà è più difficile forse creare un'amicizia profonda da quel punto di vista lì, più di una volta, però diventa sempre però quelle che crei le puoi creare in tutto il mondo, quindi possono essere distanti, non distanti. E io i pochi amici che ho veri sono sparsi in giro per il mondo, ogni tanto ci rivediamo ed è bellissimo. Wow, Steven, thank you so much. I appreciate it. Thank you. It would be funny to be trapped in it. I appreciate it. You're awesome, Marco. I love it. I love it. Thank you so much. If you have any question, even in private on Instagram, you can DM me. Buoni propositi per il 2025, Sebbialo. Ho fatto un video a riguardo che non si è guardato nessuno, non so perché, ho fatto un video proprio sul 2025, poco fa sul canale. Diciamo che in breve, uno è la cultura, quello che dicevo prima, dare più tempo alla cultura e alla lettura. Uno è trovare un modo per fare video sui social che mi piacciono per sbloccarmi, perché la mia situazione social è un po' bloccata. Tre, fare più live. 4, tornare ad avere un bel fisico e ci sto lavorando per bene e penso che pian piano inizi a vedersi. E ho fatto tanti piani in realtà. Andare in India, andare in Giappone, cosa che farò, e basta. E insomma altre cose poi. Hai già provato l'ashwagandha? La sto prendendo tutti i giorni, sì. Shogunai è una parola giapponese che esprime il concetto di non ci puoi fare niente, quindi non ha senso arrabbiarsi o stressarsi, come un mantra, una parola da dirsi quando c'è una situazione X. Ma i giapponesi le sanno tutte, hanno creato una parola per ogni cosa. È incredibile, sono pazzeschi. C'è una parola che mi piace tantissimo, si chiama komorebi. Vi consiglio un film che si chiama Perfect Days. Guardatevi il film Perfect Days, bellissimo, e capirete la parola komorebi. Alessandro, quanto impieghi a leggere un libro? Dipende dal libro. Ci sono libri che in una settimana finisco. Tendenzialmente la media è un mese.
Ultimamente sto iniziando a leggere 2 libri contemporaneamente, perché noto che mi è più veloce leggere 2 libri contemporaneamente, il che significa tipo uno la mattina e uno la sera, oppure uno tipo un giorno se ho più voglia di leggere, tengo un libro più complesso e un libro meno complesso. Adesso sto leggendo, come vi dicevo, anche dei libri più cioè quelli importanti per cultura generale, quindi un libro che sto leggendo è Cent'anni di solitudine e ogni tanto mi sblocca dalle meditazioni di Marco Aurelio che è più invece pesante e che sto leggendo molto lentamente. E sto guardando un film, ma l'ho stoppato per vedere la live. Grazie mille. Ma guarda, io sono commosso. Guarda, non so perché, ma a me fa stare bene semplicemente guardando anche dei tuoi video di profumi come li spieghi. Guardo video di profumi in generale essendo un po' appassionato. Pensa Davide che questa cosa ci pensavo l'altro giorno e ho detto, ma sai cosa? Anche se, perché alla fine i video che a me fanno guadagnare, e penso che sia una delle domande, come fai lavorando come influencer a contatto con i social a non cadere nella dipendenza da social, scrollare, eccetera? Ah no, non è quella domanda. Vabbè, in senso, ci stavo pensando l'altro giorno che secondo me, anche se tipo parlassi di un argomento specifico, perché purtroppo l'algoritmo vuole quello, tipo su TikTok, parlare di self-care, beauty, indipendentemente da quello di cui parlo, secondo me comunque la personalità traspare. Cioè non importa alla fine quello di cui parlo, non serve per forza a volte fare l'insegnamento diretto. Spesso a volte semplicemente si può fare del bene e far trasparire questa cosa indipendentemente da quello che si fa e quello di cui si parla. Anche perché in futuro magari poi può cambiare tutto. Perché a volte sono lì che dico, cavoli, mi sto facendo un video di profumi su TikTok, ma cosa sto portando alla società? E invece poi penso, sì, ma uno è il mio lavoro, cioè quello che alla fine mi sta facendo guadagnare e poter sopravvivere. E due, purtroppo l'algoritmo vuole che parli di cose specifiche. E quindi ogni tanto, e i miei video su TikTok in cui parlo di queste cose non vanno tanto bene purtroppo. Quindi ne parlo di più sul canale e su TikTok tengo così, ma alla fine mi dico, forse qualsiasi cosa che dico alla fine non è così male, ecco, va bene indipendentemente da quello di cui parlo. Michele, come fai lavorando come influencer a contatto con i social a non cadere nella dipendenza da social scrollare? Semplicemente ho imparato ad aprire i social solo quando posto e poi chiudo. C'è un'app, ho fatto un video a breve, un video short poco fa, e anche sul mio Instagram lo trovi, in cui condivido un'app, si chiama OneSec, non è sponsorizzata né altro, semplicemente è un'app che ti blocca dall'aprire i social in modo compulsivo. Quindi la mattina ho messo un timer in cui appena mi alzo, lui vede dall'Apple Watch che mi sono alzato, per un'ora, per mezz'ora non mi può far aprire i social. E durante il giorno, quando apro Instagram, invece che farmelo aprire subito, o TikTok o altro, mi dà, respira per 6-7 secondi, c'è proprio un'animazione di respirazione, e in quei 6-7 secondi poi ti dice, sei sicuro che vuoi aprire Instagram? Qual è la tua intenzione? Oppure ti fa fare del journaling. Insomma, cose che ti impediscono di aprirlo in modo compulsivo, perché alla fine è quello che ti blocca. You're awesome, Marco. Thank you. Especially if it can last 5 minutes or so. Stephen, trapped where? It is a funny move since Marco does self-defense. We were talking about self-defense and how we would react to my self-defense and martial arts. It was a whole topic on its own. Marco, come riesci a combinare una relazione con la tua routine? Sfruttando il weekend o abitando insieme. Quindi dedico dei giorni proprio alla relazione, oppure semplicemente se si va ad abitare insieme alla sera, quindi ognuno ha la propria routine, poi alla sera o durante il giorno, insomma, già lo stare insieme è già quello. Comunque tenendo il mio mondo e condividendolo con qualcuno che ha il suo mondo viceversa, quindi non creando qualcosa insieme, non volendo estrapolare qualcosa dall'altra persona. Via Zerotto, io ho visto Perfect Days al cinema, capolavoro assoluto, condivido tantissimo, bellissimo film. Sei ateo? Ciao Alessandro, non mi definisco in nessun modo da quel punto di vista lì. Sono aperto a tutto. L'incubo, hai mai incontrato una persona famosa? Se sì, chi sarebbe il più famoso? Penso che la persona più famosa che io abbia mai incontrato è stata Sadhguru, forse, perché contando il numero di follower ha una cosa come milioni e milioni di follower. Però conosco persone famose, più che altro, cioè non famosissime, ma ho amici con milioni di iscritti.
Anche Alex di per sé, Alex Perfy, mio amico, ha 1 milione di iscritti e passa sui vari canali. Ho incontrato Ciccio Gamer, ho incontrato in Italia varie persone in realtà conosciute, però di famosissimi forse a livello internazionale Sadhguru, poi un mio amico che è un campione olimpico che ha nuotato con me, ma non ci sono così tante persone famose, ecco. Perfect Days c'è in italiano? Sì, c'è. Personalmente lo consiglio molto, esatto. But thank you, Marco. The hair is amazing as always. You look great today as well. Glad you take great care of yourself. I'm very proud of you, sincerely. I'm proud of having someone like you that supports me even if doesn't understand the life. You're amazing. You're amazing. Sì, esattamente, concordo, è proprio una cosa che mi piace, non è scontata come cosa, fa star bene davvero. Davide, non mi ricordi cosa stava parlando, a cosa ti riferivi? Ah, intendevi ok, i topic nei video. Ottimo, sono contento. Qual è stato il videogioco oppure film che ti ha dato un significato personale? Mi sta piacendo tantissimo Legend of Zelda perché mi rivedo tanto in Link, questo personaggio dei videogiochi che non parla, quindi sei tu che devi... È un po' un primo punto di vista, ma libero. Il gioco si chiama Breath of the Wild. Tu pensi che bello il nome Breath of the Wild? Questa libertà, il poter viaggiare, il sentire, la sopravvivenza. Poi mi è piaciuto tanto Final Fantasy, ma penso che il cartone, videogioco che mi ha un po' forgiato di più è stato Pokémon. Purtroppo Pokémon, io sono amante di Pokémon. Io vado, buonanotte, grazie per le risposte, grazie a te Blast, grazie a te. Tra poco vado anch'io perché inizia a essere 31 minuti di- di live. Poi magari un giorno farò una live esclusivamente a tema nerd. Ultimamente sto avendo molte difficoltà a provare le emozioni e sensazioni che mi si innescano quando ci sono eventuali eventi. È come se qualsiasi cosa succeda non riesco a sentirle. Cosa consigli? Ciao Gabbo. E è il problema opposto delle persone invece troppo impulsive, troppo compulsive, ma è dato dalla stessa, cioè è un problema che ha la stessa radice. Quello che io posso consigliarti, come sempre, è la pratica. So che sembra sempre ridondante come cosa, ma è quello che ti cambia la vita. È quello che ti cambia la vita. Nel momento in cui ti disidentifichi con questi tuoi pattern, poi cambia tutto, perché sei semplicemente come una lastra pulita. Sei una lastra pulita e le cose accadono come devono accadere. Quindi ti consiglio veramente la pratica, come i chakriya o una qualsiasi pratica con cui ti trovi bene, una respirazione, qualsiasi cosa. Io consiglio il kriya, poi vedi tu. Mi pare si chiama anedonia, una cosa del genere. Sì, ma anche lì più trovi o ti identifichi, cioè più se trovi anche un nome a questa cosa, capisci che diventa parte di te e diventa un po' un complesso di inferiorità, che diventa un complesso di superiorità, perché è come se moralmente ti sentissi superiore agli altri perché hai questo problema. Non sto parlando di te, ma in generale. Quindi occhio a questa cosa. Ti consiglio anche 2 libri. Uno è Il coraggio di non piacere e uno è Il potere di adesso. Alberto, i capelli lunghi ti consentono di provare varie acconciature, tu li tieni sempre così sciolti e provi anche acconciature diverse. Ciao Alberto, una volta ci provavo, adesso li tengo quasi sempre così. Te ne faccio una, vuoi? Proviamo? Allora, a volte quando mi alleno li tengo semplicemente tipo qua bassi. A volte quando mi allenavo facevo box li tenevo alti. Quindi li tenevo tipo alti così, vabbè, insomma, non sto qua a legarli. A volte facevo una cosa a metà. Quindi tipo lasciando un po' fuori. Tipo facevo una cosa così. Insomma, c'erano tante cose che facevo, adesso li lascio semplicemente così, non ho proprio voglia. Ragazzi, le ultime domande perché iniziano a essere tantissime. I still think I can get out even though I know you, Marco, probably win if you're trying. I'd probably get tired. There is a slightly chance, but Marco is honestly pretty strong, so it will be difficult. Let's see, let's see. We will see. Pare che sia... Ok, io vado buonanotte, grazie a te. Cosa ne pensi di Audible? Non l'ho mai usato, ogni tanto, molto raramente ascolto audiolibri, preferisco avere il libro fisico. Però guardo tanti video e ascolto tanti video.
Sui social hai degli hater, di solito come gestisci i commenti offensivi se ne hai? Ciao Alberto. Succede, sì, soprattutto sui contenuti brevi, perché non c'è tempo di dare contesto. Semplicemente se è un commento costruttivo, ok, se è un commento proprio così di insulto, non ci do neanche peso, perché alla fine come le cose fluiscono così, è arrivato anche quello, è come quando hai, non so, cioè sono cose contate. Ecco, le prendi in considerazione, sai che nel momento in cui ti esponi, su 10 mele una non va bene, semplicemente la metti da parte e continui, cioè non c'è molto da farci. Oppure cerchi di capire, tendenzialmente in realtà ho notato che quando rispondo a quelle persone cercando di capire il perché sono così, alla fine mi danno sempre delle risposte, quindi a volte è solo una cosa impulsiva di alcune persone, ma poi non ce l'hanno con te veramente. È quasi una forma di amore che hanno per te, molto forte. Marco, hai parlato di India e Giappone, la Cina ti è mai interessata? Ti dico la verità, non tanto, ma la parte naturale sì, quindi sicuramente un giorno andrò a vederla. Marco, mi sa che è giunta la mia ora di dormire, buonanotte alla prossima live. Tra poco vado anch'io, grazie mille anche a te e per qualsiasi cosa scrivetemi su Instagram. Quando andrai in India o Giappone ci porterai dei video? Probabilmente a marzo in India e aprile in Giappone. Certo, porterò video. I probably have to get fragrances for Marco. Easy wins. In all seriousness, though I'm generous, as you probably know, Marco, I like helping out with support. I see it. I see it. I think you are my only, one of the only people that actually gave me a donation. Ciao Marco, mi hai giocato The Last of Us? Purtroppo no, mi manca. Mitico Marco, grazie Carla. Hai paura della vecchiaia fisica? No, perché come Brian Johnson vivrò per sempre. No, vivrò per sempre no. Però secondo me pian piano, a parte che a me piace, nel senso che mi dà l'idea di maturità e in realtà ti dà anche un bel aiuto nella società. Se sei sempre giovane, è vero, magari puoi essere più bello, ma le persone non ti trattano tanto sul serio. Quindi in realtà aiuta. E poi c'è una bellezza in ogni età, in realtà, secondo me. E non mi fa tanta paura perché in realtà non sto invecchiando tanto, cioè contando che ho 28 anni quest'anno, tra skincare, longevità e tutte cose giuste, alla fine se uno si tratta bene dovrebbe rimanere a lungo nel modo corretto, ecco, cioè nel modo più longevo possibile. Più giovane, ecco, possibile, anche a livello proprio di biomarcatori. Marco, Davide, Marco, che dici dei profumi Police? Io a Police originale vorrei una tua opinione, ma in un minuto, grazie a me, piace, non è chissà che cos'è, ma è semplicemente buono, dai. Esatto, non è chissà che, ma è quel profumo versatile che ti spruzzi così fresco, pronto e via. Se ti piace, perché no? Sorry Marco, I'm being serious, but messing around you are the best though. I really appreciate your open-minded personality. I really appreciate all the positive comments. I really appreciate it. I try to stay open-minded, and it always works. Yes, you have to get fragrances. If you win, if I win. No, I'm joking too. Marco, come profumo di nicchia in assoluto, quale mi consiglieresti? Quello che ti piace. Andare su qualcosa che piace a te. Marco, più che altro anche il semplice elemento che faccio quotidianamente che prima mi faceva stare bene, adesso tipo non mi trasmette niente. È come se qualsiasi cosa faccio sia neutra. Si vede che non è la cosa giusta che devi fare. Tutto questo noto da quando ho iniziato l'università, studiavo sempre, avevo tutto organizzato ai minimi dettagli. Allora, magari devi provare a cambiare qualcosa, ma se fai una pratica fatta bene e ti ci dedichi, che ti fa disidentificare con quello che fai, ti può aiutare. Come ti dicevo, il potere di adesso può aiutare tanto e anche una pratica come Isha Kriya, la trovi su YouTube. O tipo il metodo Wim Hof, anche per assurdo. Qualcosa che ti faccia staccare un po' da questo pattern mentale. Perché anche se tu lo vedi come un distacco, in realtà è comunque un attaccamento. Capisci quello che voglio dire? Perché tu lo vedi, sono distaccato da tutto. E invece no, sei attaccato a questo tuo pattern, sei attaccato a questo tuo karma, a questo tuo bias cognitivo, a questo tuo loop, questo feedback negativo, questo tuo circolo vizioso e quindi e che comunque arriva da mente e corpo, non è che arriva da altro, da mente, corpo, emozioni. Quindi quando impari un attimo a disidentificarti con mente, corpo, emozioni, lì avviene il tutto. Lì puoi veramente staccarti anche da questa cosa, avere chiarezza e quindi pian piano vederla per quello che è. E quando ti accorgi di quello che è, probabilmente vedrai che la lasci andare
in autonomia. Cosa facile da dire, non facile da fare, ci vuole solo la pratica. Grazie mille Marco per leggere e rispondere a tutte le nostre domande, ma figurati Manuel. Sono 40 minuti, quindi le ultime domande ragazzi poi scappo perché inizia a essere mezzanotte e mezza. Dome Lupi, cosa ne pensi di quel ragazzo che sta facendo un sacco di cose per ridurre la vecchiaia? Non ricordo il nome. Si chiama Brian Johnson e lo seguo e sto cambiando parte della mia routine anche seguendo tutti gli studi che fa lui. You're welcome. Happy to support. As I said, it would give you motivation to make sure I'm not able to escape then move when you would probably talk to me about life and teach while I'm in it. Well, during the time I'll learn a lot though. Probably. That's probably what I would do. Yeah, I would give you also motivation, don't worry. Marco, volevo chiederti, in questo periodo stai avendo qualche relazione amorosa oppure non sei interessato? Mi ricordo che vi ho fatto anche un video a riguardo. Sì, nel senso che alla fine ho conosciuto una ragazza 7 anni fa, abbiamo avuto nel mezzo varie cose, ma in questo periodo è il momento in cui siamo più stabili e stiamo provando a dedicarci in modo più coinvolto. Grazie Marco, sempre un soffiato di aria fresca, grazie Michele. Ti ringrazio, compreso ciò che intendi, hai qualche strategia per ricontrarsi con qualsiasi evento che possa trasmettere qualcosa? Come ti dicevo, la pratica. È come chiedermi, Marco, come posso essere sano? E io non ti posso dire sì, sano. Ti posso dire allenati, ti posso dire mangia bene. Serve fare quelle cose che poi ti portano a quel risultato. Come ti ho detto, potere di adesso, Ishakriya. Scusatemi, mi era arrivata una chiamata. O addirittura il corso Inner Engineering, se vuoi passare direttamente a una cosa diversa, ingegneria interiore. Però dipende da quello che vuoi fare. Alberto, secondo te è vero che la felicità proviene solo dall'interno? Ragazzi, gli ultimi 3 minuti poi devo scappare. Si può essere felice in un contesto esterno infelice? Certo, la felicità è qualcosa che ti crei dentro. Dimmi, tu la vedi qua fuori la felicità? No, è come rispondi te alle cose. Quindi se te la crei tu, il fatto che non lo fai consciamente ma lo fai in modo compulsivo, quella è un'altra cosa. Ma se impari a farlo in modo consapevole, allora è il regalo migliore che noi esseri umani abbiamo, avere una mente che può fare queste cose. Perdonami se ho fatto una domanda un po' evidente, ma figurati. Se non voglio rispondere non rispondo, quindi non preoccuparti. And tell me that I can't leave until I learn about the importance of sleep, which I need to make better. I work nights, it is hard. Oh, okay, that's hard, yes. I need to learn how to sleep better. I know you have great ones, Marco. Yes, I'm also trying to improve my sleep as well during this period. Brian Johnson also helps a lot. Questo intendevo per loop. Ciao Alessandro. Questo cosa intendi? Ah, ok, la questione intendi di feedback negativo? I need to learn how to sleep better. Ok, ho letto un libro che avevi consigliato Il Profeta, bellissimo. Ottimo, sono contento ti sia piaciuto. Ciao Marco, innanzitutto ti ringrazio tantissimo per tutto quello che fai per noi, sei un grande, volevo farti una domanda, faccio molta fatica per il mio cuore di me stesso, cosa posso fare? Grazie Andrea. Andrea, crearti un sistema, più che una routine, un sistema per cui alla fine sei quasi obbligato a farlo, quindi inseriscilo nel tuo percorso, nella tua routine quotidiana e trova delle cose che ti aiutano, quindi ad esempio corpo, beauty care, quindi la mattina fare delle determinate cose, fare yoga, allenamento, mente, leggi, insomma inserisci queste cose in un sistema, in una routine. C'è un libro molto bello che si chiama Getting Things Done che aiuta molto in questo. Comunque grazie mille a te. Hai mai fatto la corsa all'aperto, esercizio che postura, cosa fai? Ciao Michele, esercizi per postura, ho una routine che mi sono sviluppato pian piano negli anni da solo e magari la condividerò in un video un giorno. Corsa all'aperto sì, l'ho provata l'estate scorsa per un po'. Io ho notato che prima, tramite la meditazione in cui mi focalizzavo sui ricordi più belli, immaginare una situazione mi faceva star bene, mi trasmetteva delle sensazioni anche se per poco. Sì, ma quella non è una meditazione, quella è visualizzazione. A te serve qualcosa per staccarti dalla mente, perché così ti stai identificando sempre più con quei pensieri. Sono comunque pensieri, per quanto siano positivi, sono comunque pensieri. Quali sono i tuoi hobby, passatempi preferiti? Leggere, creare contenuti, yoga, quello che faccio in realtà tutti i giorni, allenarmi, a volte anche giocare, mi piace giocare, tipo alcuni videogiochi, però tendenzialmente questi.
scusatemi, non so cosa è successo, già sono uscito un attimo dalla cosa. Personally, I like to walk away from advice, so the reason I would ask you to put me in it, I will have to listen to reality. Sometimes we have to hear that we want to hear, but not what we need to hear. Exactly. Sometimes truth comes disguised as something else. Grazie a te ad Alex, mi hai dato la passione per i profumi. Ottimo. Che routine hai ora? È una routine, forse la condivido mi sa che c'è, se tu vai nella mia community, nei miei post della community, trovi la routine 2025 o comunque una media delle cose, o comunque faccio tantissime cose durante il giorno a livello di routine. Mi sa che ho fatto anche un video sul canale, o comunque la condividerò. Ragazzi, io devo scappare, leggo proprio le ultime 3 cose e poi vado. Poi provando in sto periodo non sto riuscendo. Te l'ho detto, fai quello che ti dicevo. So I can walk away from your advice because I get easily distracted, so that is another reason, Marco. So I can't walk away from your advice because I get easily distracted. Oh yes, that would be helpful. But also learning how to not get distracted would be helpful. So a bit of practice too, like a spiritual practice or an inner practice. Esatto, ecco. Pre-integratori multivitaminici, al momento li sto provando, sì. Martedì all'ora giorno fisso? Esattamente, ragazzi. I tuoi genitori ti hanno ispirato in ciò che fai e queste sono passioni nate da te? No, nate da me. I miei sono molto carini a livello di genitori, ma a livello di tipo carriera o cosa, io sono una pecora nera praticamente in questa cosa. Ragazzi, grazie mille per il supporto. Io scappo. Martedì sera, ogni martedì sera farò una live, almeno per un po', vedremo come va. E quindi grazie mille a tutti per il supporto, per qualsiasi cosa scrivetemi un commento, scrivetemi dove volete, su Instagram, dove preferite, e basta. Ciao Marco, ci vediamo alla prossima. Ciao, in bocca al lupo, crepi il lupo, grazie mille e ci vediamo sicuramente alla prossima. La prossima volta un po' prima sarebbe meglio. Sì, la farò sicuramente un po' prima. Grazie Alberto. So I want to get away, but you keep me stuck there. I mean stuck in the full Nelson, but not be able to take a step away. Of course. Thank you Steven also for the support. I would have to go now, but if you have any other thing, you can DM me privately or leave a comment. Thanks all for the support. Video su integratori? Magari lo farò. Buonanotte a te Alberto. Thank you Marco, good night and peace. Thank you Michele. Grazie Marco, buonanotte. Grazie Andrea. Thank you Marco, yeah, you have a fantastic night as well. Ciao Marco, buonanotte, sei un grande e grazie mille per il consiglio. Alla prossima Marco, grazie mille a tutti ragazzi. Buonanotte e alla prossima. Ciao ragazzi, buonanotte.